Ciao a tutti e ben ritrovati al nuovo tutorial della CISL Veneto, questa volta dedicato alla cassa integrazione in deroga Covid-19. Abbiamo con noi per illustrarci il tema Elisa Ponzio del Dipartimento Politiche del Lavoro della CISL Veneto. Ciao Elisa, ben ritrovata. Ciao Fabio e buongiorno a tutte e a tutti. Ecco Elisa, cassa integrazione guadagni in deroga, tutto nasce da un accordo regionale, giusto? Sì, giusto. La cassa integrazione in deroga in Veneto è regolata sulla base dell'accordo del 20 marzo e delle linee guida che sono state approvate nella Commissione di concertazione delle parti sociali il 26 marzo e l'accordo rinviava proprio alle linee guida per la definizione delle norme di dettaglio. L'accordo del 20 assorbe di fatto il primo accordo del 10 marzo e insieme alle linee guida è l'unico riferimento per la gestione della cassa integrazione in deroga in Veneto. Ecco, l'accordo regola anche la deroga e l'indennità di lavoro autonomo di Voe e Uganeo, che però vanno trattate a parte. Volevo far presente rispetto alla cassa integrazione in deroga come sia stata reintrodotta dai recenti decreti che hanno inteso tutelare le aziende e garantire la continuità di reddito di lavoratori e lavoratrici, questi a causa appunto di questa emergenza sanitaria, questi recenti decreti, oltre ad agevolare l'accesso a tutti gli strumenti ordinari come la cassa ordinaria e il PIS, hanno anche reintrodotto la deroga per tutti quei lavoratori che non avrebbero avuto a disposizione alcun ammortizzatore, le cui aziende non avrebbero avuto ammortizzatori. Ricordo che la cassa in deroga è finanziata dalla fiscalità generale e che presupposto per attivare questo strumento è proprio un accordo quadro tra regione e parti sociali, come quello che abbiamo rapidamente anche fatto in Veneto. Le regioni possono disporre la concessione della deroga sulla base di risorse che vengono assegnate dal Ministero. E in Veneto c'erano anche già delle risorse residue e della precedente gestione della cassa in deroga e c'è stata anche una prima assegnazione, anche se si stima che non saranno sufficienti quelle finora a disposizione. Ci puoi illustrare un po' le linee guida? Sì, ecco, io partirei da chi ne può beneficiare intanto e quindi i datori di lavoro del settore privato, inclusi quelli agricoli, della pesca, del terzo settore, compresi gli enti religiosi civilmente riconosciuti e tutti, cioè quei lavoratori occupati in imprese private fino a 5 dipendenti, anche per chi lavora in aziende con più di 5 dipendenti che hanno esaurito il periodo di fruizione di tutti gli altri ammortizzatori e copre anche le tipologie di lavoratori dipendenti che sono esclusi dagli ammortizzatori ordinari. A questo fine sono compresi i lavoratori intermittenti, i lavoratori agricoli, i lavoranti a domicilio monocommessa, i somministrati quando esauriscono il TIS e anche tutti i lavoratori degli appalti anche in caso di subentro dopo il 23 febbraio da altra impresa. I soli esclusi sono i lavoratori domestici e gli assunti dopo il 23 febbraio, per cui CISL per prima, ma insieme anche agli altri sindacati, anche la stessa regione, stiamo chiedendo al governo che in qualche modo trovino un sostegno al reddito anche per questo tipo di lavoratori che sono stati esclusi anche dalla deroga. E qual è l'ambito di applicazione? Ecco, l'accesso alla cassa in deroga avviene come per tutti gli altri ammortizzatori a causa del Covid-19. È riconosciuta retroattivamente dal 23 febbraio con una durata massima di 13 settimane. Ecco, abbiamo 13 settimane come per quelle regioni che l'Emilia-Romagna e la Lombardia del primo accordo. Ecco, queste 13 settimane per ogni unità produttiva con sede nel Veneto. I lavoratori devono risultare in forza presso i datori di lavoro richiedenti al 23 febbraio e non è richiesta l'anzianità di 90 giorni nell'unità produttiva. Prima dell'accesso alla deroga, il datore di lavoro utilizzerà preferibilmente gli strumenti ordinari di flessibilità e quindi le ferie del 2019. E è anche obbligatoria la procedura di consultazione sindacale
Ricordo che la cassa in deroga prevede esclusivamente il pagamento diretto da parte dell'INPS, quindi l'azienda non può anticipare, a differenza di quanto oggi è possibile per l'ordinaria e il FIS, che consente all'azienda sia di scegliere tra l'anticipazione che il pagamento diretto da parte dell'INPS. Per la cassa in deroga solo pagamento diretto da parte dell'INPS. Il trattamento è quello che noi conosciamo anche per gli altri ammortizzatori, quindi l'80% della retribuzione con massimale contribuzione figurativa. Insomma. Ok, facevi riferimento prima alla procedura sindacale, no? Essendo questo un tutorial dedicato agli operatori della CISL del Veneto per dare qualche informazione pratica, ecco, questo è l'argomento principe. Ce lo puoi un po' illustrare nel dettaglio? Sì, la procedura di attivazione della cassa integrazione in deroga che da parte dell'azienda, perché è l'azienda che deve attivare questa procedura, passa per due fasi, una fase sindacale e appunto una fase amministrativa. Per la fase sindacale, appunto, la procedura sindacale è obbligatoria. E come funziona? L'azienda è obbligata a inviare all'RSU, se è presente, oppure alle organizzazioni sindacali territoriali, e anche direi un'informativa completa di alcuni elementi essenziali che sono elencati nelle linee guida. Quindi è possibile che per la cassa integrazione, per l'informativa che è stata fatta nel periodo precedente il secondo accordo, manchino alcuni elementi essenziali che poi la Regione richiederà successivamente. Su richiesta del sindacato, anche di una sola organizzazione, viene fatto l'esame congiunto. Si fissa un incontro, cioè anche per via telematica, e dentro 3 giorni va fatto l'accordo, quindi tutta la procedura deve essere spedita entro 3 giorni. Ricordo un aspetto che ci differenzia anche dalle altre regioni e dagli altri ammortizzatori, che è quello che l'accordo e la procedura sindacale è prevista anche per i datori di lavoro con meno di 5 dipendenti. Ecco, questo è un elemento che ha contraddistinto anche l'accordo regionale e che abbiamo voluto noi come parti sindacali soprattutto. Quindi anche le aziende per le aziende sotto i 5 dipendenti è prevista appunto la procedura sindacale. Allora, questa procedura va anche esperita in 3 giorni, dicevo, e ci può essere l'accordo, ma ci può essere anche un mancato accordo. Le organizzazioni possono anche non rispondere alla richiesta dell'azienda. La procedura si ritiene comunque valida, sia che le organizzazioni non rispondano, sia che non si faccia un accordo, che ci sia un mancato accordo. Quindi anche se non si firma l'accordo non si danneggiano i lavoratori, questo è importante ricordarlo. Ecco, in questa fase presumo che verrà fuori la discussione rispetto all'argomento delle ferie. Ecco, su questo ci puoi un po' chiarire un po' quali sono gli accordi, cosa possiamo scrivere e cosa no nell'accordo. Come vi dicevo prima, per poter accedere alla cassa integrazione in deroga non è obbligatorio aver consumato le ferie pregresse. Allora, questo elemento si discosta dal precedente accordo che avevamo firmato. Infatti nel primo accordo era scritto espressamente che si doveva aver previamente utilizzato gli strumenti ordinari di flessibilità e si specificavano appunto le ferie 2019. Questo però sarebbe stato in controtendenza rispetto a quanto stabilito negli ultimi 2 anni da circolari INPS che non considerano la fruizione delle ferie arretrate come requisito di accesso agli ammortizzatori, e per questo in questo secondo accordo che è stato fatto è proprio stato scritto che preferibilmente le aziende utilizzano le ferie pregresse, ma possono anche non utilizzarle, quindi non è obbligatorio. Questo tra l'altro elemento in questa fase, da quello che io sento, è portato anche avanti dai consulenti, perché stanno cercando di convincere le aziende a fare prima la cassa in deroga, dal momento che sono state stanziate delle risorse, e quindi di accedere subito a quelle risorse attraverso la cassa in deroga, piuttosto che arrivare dopo a presentare la domanda, con il rischio che poi siano necessari altri rifinanziamenti e quindi i tempi vadano per le lunghe, insomma. Quindi c'è anche questo motivo.
Perfetto, quindi abbiamo visto la fase sindacale, poi ci parlavi che c'è la fase amministrativa, ce la puoi illustrare? Sì, ecco, le domande devono essere presentate dal datore di lavoro in regione presso Veneto Lavoro entro 40 giorni dal 28 di marzo. Ecco, qui vi invito a leggervi proprio le linee guida, perché a me interessa che sia chiaro che c'è il perentorio. Ecco, questi tempi di presentazione delle domande sono perentori. Perché se in passato le aziende erano abituate a presentare le domande anche un anno dopo e la regione comunque le andava a istruire. Questo non vale più, mi raccomando. Poi le domande devono essere presentate per un arco temporale massimo di 2 mesi a partire dal 23 febbraio. E questo però significa che se poi c'è bisogno ancora di cassa si presenta una nuova domanda. E ciascuna domanda dovrà interessare un periodo minimo di una settimana pari a 7 giorni consecutivi, quindi compreso il sabato e la domenica. Si considera usufruita una settimana allorché la contrazione di lavoro abbia interessato 6 giorni o 5 giorni, ecco, in caso di settimana corta. Le autorizzazioni sono concesse dall'ufficio regionale secondo l'ordine cronologico, ecco perché vi dicevo che i consulenti stanno correndo. E quindi c'è l'ordine cronologico di inoltre che dovrebbe essere fatto, questa autorizzazione dovrebbe avvenire entro 30 giorni dall'ultimo consuntivo presentato, quindi la domanda viene autorizzata solo a consuntivo. Le domande che non saranno complete degli elementi essenziali, quello che vi dicevo prima anche nell'informativa, vengono riammesse solo a seguito di avvenuta integrazione della documentazione mancante che verrà richiesta dalla Regione. Ecco, poi anche i datori di lavoro hanno delle comunicazioni aziendali a cui devono prestare sempre attenzione, anche qui ancora i tempi. Devono trasmettere mensilmente all'INPS i modelli per l'erogazione del trattamento, cioè l'SR 41, entro il 25° giorno dalla data di paga. E poi, entro lo stesso termine, devono compilare anche il consuntivo mensile per la regione sul portale CO Veneto. In mancanza di consuntivi mensili, tra l'altro, non sarà possibile procedere all'autorizzazione. Quello che è importante che ricordiate è che comunque i datori di lavoro devono inoltrare all'INPS i modelli SR41 entro 6 mesi dalla data, diciamo dalla fine del periodo di paga in corso alla scadenza del periodo concesso o dalla data di provvedimento di concessione se successivo. Pena, e questo è importante, pena l'obbligo da parte del datore di lavoro di coprire il trattamento spettante ai lavoratori e quindi il conseguente svincolo del relativo importo da parte dell'INPS. Quindi state attenti a questi tempi prima della domanda, ma poi in regione, ma poi anche dell'invio all'INPS. Deve stare attenta l'azienda, però cerchiamo di casomai dare un supporto rispetto a questo punto. E quindi per accelerare anche le procedure di pagamento, comunque l'SR41 può essere inviato all'INPS anche fin da subito. Chiarissimo, vista un po' questa panoramica generale, volevo soffermarmi rispetto ad alcuni aspetti che possono essere contenuti nel verbale di accordo. Allora, il primo consiglio è quello relativo al modello SR41, nel senso che dato che le deleghe sindacali vengono riconosciute dall'INPS solo se c'è il codice dell'organizzazione sindacale in ciascun modulo SR41 dell'INPS relativo a ciascun singolo lavoratore prescritto, è utile mettere nell'accordo sindacale una clausola con la quale il datore di lavoro si impegna a inserire il codice dell'organizzazione sindacale nel campo delle deleghe sindacali relative ai nostri iscritti. In tal modo il flusso che parte all'INPS con la domanda avrà anche il dato relativo alla delega sindacale. Secondo consiglio, sempre da mettere come clausola nel verbale d'accordo, è quello relativo alle assemblee. Può essere utile prevedere già nell'accordo l'impegno da parte del datore di lavoro di concedere un'assemblea informativa con i lavoratori nel momento in cui le attività riprenderanno. Quindi
abbiamo visto il discorso delle deleghe sindacali, abbiamo visto il discorso della clausola relativa alle assemblee. L'altra clausola può essere quella relativa alle ferie, nelle modalità che prima Elisa ci ha spiegato, che abbiamo capito meglio. E l'ultima cosa su cui chiedo aiuto a Elisa è relativa alla anticipazioni dei trattamenti di cassa integrazione, perché se ho capito giusto, Elisa, cassa integrazione in deroga ha la particolarità che il pagamento può essere solo diretto da parte dell'INPS e che quindi non ci può essere l'anticipazione del datore di lavoro. Ho capito correttamente? E se sì, cosa si può fare per aiutare i lavoratori e i tempi di erogazione dell'indennità? Sì, Fabio, hai capito correttamente, anche qualora l'azienda volesse anticipare, non lo può fare. Ecco, noi nelle prossime settimane saremo chiamati appunto a gestire problematiche di lavoratori che dal 23 febbraio saranno in cassa integrazione senza stipendio e che non riceveranno immediatamente l'assegno che gli spetterebbe. E infatti in questa fase c'è una forte complessità per avviare anche il sistema informativo presso l'INPS. Teniamo presente che da una parte in questo momento molti anche dei dipendenti dell'INPS sono in smart working e l'85% e che comunque per il portale deve essere adattato appunto all'invio di questa domanda da parte dell'azienda. Allora, l'invito che noi vi facciamo un po' con i lavoratori è di essere prudenti e di far capire che le risorse, oggi ce n'è una parte, ne arriveranno anche delle altre, però i tempi saranno lunghi. In questo momento stiamo tutti lavorando per accelerare i tempi, le parti sociali, la regione, l'INPS, però è chiaro che arriveranno tutte d'un colpo tantissime domande e oltretutto di tanti ammortizzatori oltre a quelli in deroga, di tutti gli altri e anche di altri istituti che sono stati attivati in questo periodo come i congedi, per cui saranno inevitabili i ritardi nei pagamenti. Ecco perché noi già da tempo stiamo lavorando insieme alla Regione perché si possa riattivare l'accordo che c'era con le banche ancora per la precedente crisi e quindi per l'anticipazione bancaria. Ecco, noi contiamo già dalle prossime settimane di dare delle indicazioni operative rispetto anche ai tempi e alle modalità di accesso e auspichiamo che possa allargarsi anche alla cassa ordinaria e al FIS, per cui non c'è l'anticipo dell'azienda. Per cui penso che a breve riusciremo a dare una risposta anche rispetto a questo che diventa fondamentale per il prossimo futuro. Grazie Elisa, grazie davvero per averci dato questa panoramica generale rispetto al tema della cassa integrazione guadagni in deroga. Abbiamo cercato di essere i più esaustivi possibili, però ecco, qualcosa magari sarà rimasto fuori o magari qualcuno di voi che ci state guardando ha dei casi particolari o vuole magari soffermarsi su alcuni aspetti più specifici. Siamo a vostra disposizione, il Dipartimento Politiche del Lavoro della CIR del Veneto è al vostro fianco, quindi se avete quesiti, a chi possono fare riferimento, Elisa? Possono fare riferimento a me e a Riccardo Camporese che con me ha anche seguito tutta la fase di costruzione degli accordi e delle linee guida, per cui entrambi, Riccardo si concentra più sull'FSBA, io più sulla deroga, ma potete rivolgervi ad entrambi. Quindi un'email a Elisa Ponzio, che ringrazio ancora, grazie Elisa, o una mail oppure una mail a Riccardo Camporese, oppure una mail a usr.veneto@cis.it. Ciao Elisa, grazie. Ciao. Vi saluto anch'io ricordandovi che c'è anche già disponibile un ulteriore tutorial fatto con Sergio Spiller riguardante le procedure di consultazione sindacale della cassa integrazione guadagni. Ciao a tutti, al prossimo tutorial.